sole contro il vento, in un giorno senza tempo, camminavano tra i sassi, camminavano tra i sassi, camminavano tra i sassi. Il gigante è un giardiniere, la bambina è come un fiore, e gli stringe forte con le tenere radici, con le tenere radici, con le tenere radici.
In questo disco c'è una canzone in cui il testo è di un certo Lucio D'Angelo. Lucio scrisse questa canzone nel 92. Io avevo appena fatto un disco che si chiamava Le foglie al vento, canzone che ho cantato all'inizio di questo concetto, e disco importante perché dentro c'era Non abbiamo bisogno di parole, per cui un disco che andò benissimo, veramente andò alla grande, in classifica, insomma, poi allora si vendevano i dischi ancora, insomma, c'era grande euforia attorno a questo disco. Ma io vivevo il mondo della musica purtroppo in un altro modo, indipendentemente dalla passione che io avessi, in qualche modo cercavo sempre di più, cercavo sempre qualcosa che forse gli altri avevano, cioè... Beh, lui ha capito. Cioè, Lucio non ne poteva più, capito? E cosa fece? Mi scrisse una lettera dedicata a questo deficiente, no, scusa la parola, a questo cantante che non era mai contento. Il successo l'aveva, ma non era contento neanche di quello. E allora me la consegnò questa lettera una sera e disse: "Tò, tieniti questa cosa che ho scritto, fammi quella che vuoi, musica se vuoi, fammi una canzone o non farne niente, buttala." E io lessi quella canzone, quel testo, e mi innervosì molto. Dopo tutti questi anni, insomma, adesso non perché Lucio se n'è andato, perché poi ci ho pensato bene se farlo o no, perché sembrava che andassi a prendere una cosa apposta perché Lucio non c'era più, insomma, sapete quelle cose, quei giochi che a me spaventano molto. Però andava fatta questa canzone, perché in fondo questo disco, che parla molto di me, in quella lettera Lucio parla molto di me, per cui ho deciso che era giusto farlo. Ci ho fatto una musica e l'ho messa in questo disco. La canzone si chiama America. Certe volte non lo so, ma si spegne tutto, scende il buio giù nell'anno. Spiegazioni non ce n'è, ma c'è il vuoto dentro te. Mi rimane solo lei, ma stai male anche con lei, e vorresti quasi perderla. Così bene stare solo, non sentirti di nessuno. Chiudi il cuore in una scatola.